E' la fine, Napoli campione d'Italia per la seconda volta E' la fine, Napoli, Napoli, la mia Napoli, Napoli La bandiera tutta azzurra, car' assumi gli osier, e' un mare sta agitando Forza, Napoli, vinda l'ocche sti oaglione Che si scordano i problemi e si mettono a cantare Napoli La prima area avvia un'azione travolgente, il primo ad esistere è Alemao Poi anche per Renica non c'è possibilità di fermare il Fiorentino che va a concludere tra gli applausi degli stessi di rigore Dal dischetto, Rodato, sbagliando clamorosamente, invita Landucci alla presa Tutto che batte a terra e si infila tra palo di destra e Portusa in area viola con due giocatori che non riescono a fermare il pallone e batte Landucci, conquista il primo posto solitario in classifica ...pointicurio... ...above Juventus... ...but so often in the past... ...nupi... ...apolitano... Con Maradona e con l'inesauribile Carnevale Ha offerto la riprova di questa illogica teoria Con un veruto questo 2-0 In realtà forse un punteggio un po' pesante per il Milan Napoli è bellissima Il Milan con lui Allora ho tentato al Parlamento Fatto gol Vicino a stappare la partita Stavolta sì Fa gol Che resiste alla carica All'opposizione Passa a careca E Ricoli Ormai ha dinanzi a sé un'Inter disorientata E Maradona mette a segno il suo Raffaele Liao on the move He's in Raffaele Liao Benassia stands it up Giroud And now Brahim Diaz Brilliant composure And Milan double Raffaele Liao And still Because with the skill Is this number 4 Tampo del genio Il tocco finale Che beffa Tacconi Tacconi vedete si distende Ma l'argentino Infila l'angolo più remoto Degli Agostini Dal dischetto Di mezzo il vantaggio Va meglio a Francini Tacco smarcante di careca Il terzino segna con la luce Attravele Liao Vacuum Querni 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.